permettetemi di dire, una sfida culturale. Tutte le tecnologie di cui abbiamo parlato oggi, che hanno delle potenzialità enormi, non saremo in grado di sfruttarle se non c'è una crescita culturale a 360 gradi che va dal titolare dell'impresa, dall'imprenditore, alle proprie maestranze, senza dimenticarsi delle persone che ovviamente sono ed usano tutto questo tipo di attrezzatura. È un percorso che è iniziato, una sensibilizzazione che è partita anche già dal livello scolastico, dalle superiori, dall'università. Se non raggiungiamo un livello minimo di preparazione non saremo in grado di sviluppare e di sfruttare tutti quei numeri, tutti quei dati che la tecnologia di oggi ci consente di poter avere. Se riusciamo a fare questo siamo in grado di rispondere a quelle che sono le richieste della società di oggi, di un prodotto che deve essere il più sostenibile possibile in un contesto globale sempre più impegnativo, dove abbiamo una continua riduzione degli input che possiamo utilizzare dal punto di vista imprenditoriale. E come si fa quindi a fronte di una riduzione degli input a mantenere competitività all'interno delle nostre imprese? Due sono le strade, da una parte è la crescita dell'informazione, della tecnologia, dello sviluppo, quindi anche della genetica, e dall'altra parte riuscire a posizionare in maniera concreta e a valorizzare tutta questa tecnologia che oggi abbiamo a disposizione. Il fatto di avvicinare i giovani in agricoltura è un tema ovviamente quasi ancestrale oggi, cioè sono da decenni che si fatica ad avvicinare gli agricoltori, il ricambio generazionale è sempre più limitato. Il motivo di fondo è la mancanza di fatto di reddito, la mancanza di soddisfazione dal punto di vista economico, e fatichi quindi sotto questo profilo anche a mantenere semplicemente i figli degli agricoltori all'interno della propria attività, un po' per i ritmi di lavoro che sono oggettivamente diversi rispetto ad altri contesti. È vero in questo caso che la tecnologia sicuramente può essere un elemento accattivante per un giovane che ha nel proprio DNA, mi viene da dire, la capacità di elaborare questi dati molto di più di persone di altre generazioni come in realtà posso essere io.